ovvero la storia delle ostrichette curiose. Splendeva il sol sul nampio mar, pieno di volontà. Voleva far l'onde luccicar, mangiando in qua e là. E ciò benché la notte, ahimè, profonda fosse già. Andava il carpentiere col brighetto a passeggiar. La spiaggia era vastissima e di sabbia aveva un mar. Signor barone, disse il primo, la sabbia non mi va. E men che sia la portia mia, se lei mi dà una mano. Una mano? È giunta l'ora, filtri, che ormai di chiacchierar, di cose buone da mangiar, di cavoli o di re, di come il mare va in bollor, se i gatti san volar. Godiamo allor, ma che l'amor, siam cavoli o siam re. Ostrichette, andiamo a passeggiar. Giriamo un po', parriamo un po', che più si può anelar. E magari, cogliendo l'occasione, faremo colazione. Ma scosse mamma ostrica, il capo ed amico. Sapeva che i molluschi fanno gola anziché no. Girar perché? Sentite a me, restate qui. Gridò. Certo, certo, è giusto, ma... È giunta l'ora, amiche care, ormai di chiacchierare. Di cappellini, di sifon, di cavoli e di re. Di come il mare da calor, se i gatti san volar. Orsù, allegria, venite via. Coi cavoli e coi re. Vediamo un po'. Oh, oh, del panto stato è quello che ci vuole. E il limone ci vuole, un po' di pepe, no? Oh, sì, ottima idea. È ora di pranzare. E ora, siete pronte, ostrichette? La festa cominciamo. Sì, amiche care, è tempo ormai di fare colazione. E beve un po' di senape, sugo di limone. Mischiamo tutto insieme in una salsa e per dare. Godiamo al fin che bel festì. Ehi, cavoli e pepe. Io sono un morso. Oh, scusatemi, voi non saprete mai qual gioia è il nostro incontro e l'ho gustato assai. Ostrichette, ostrichette. Ma non c'è più risposta, ostrichetta, e non c'è da stupir, perché le aveva mangiate tutte, ahimè. È giunta l'ora!